Allora Andrea, gran golo oggi, una parola sulla tua prestazione. Ehm... Bella, bella. No, sono contento. Non sei soddisfatto. Non sei soddisfatto di più. Ghibi, il portiere gole ad ora. Con fortuna, ma la fortuna bisogna andarla a cercare. Tutta la settimana io ho fatto. Ah sì? Poi ho fatto due begli interventi a fine partita per mantenere le clean sheet. Sai cosa sono le clean sheet? No. Vuol dire la porta inviolata. Dall'inglese clean sheet, vuol dire lenzuola pulita nel senso che non hai preso gol. Ah no, sei stato bravo, sei stato bravo. Dotta, prestazione, sempre all'altezza della situazione, in comando di regia della difesa. È qualcosa da dire? Ma non prendo. È qualcosa da dire? È qualcosa da dire? Ma non ti prendo. Ma Dotta non ha niente da dire. Luca, gronda lontano, tanta sostanza e qualità in mezzo al campo. Una tua parola sulla partita. Non farmi venire la nuca. Bella. Bella, bella. Soddisfatto? Soddisfatto? Sì. Alessandro, ritorno dopo l'infortunio con gol. E con una nuova capigliatura. Hai dovuto pagare un app. Alla pionde. Alla pionde, ok. Hai qualcosa da dire su questa partita? No, niente. Qui qualcuno ha qualcosa a dire qualcosa? No, no, no. Bravi. Comunque, complimenti. Grande Cosio. Un po' più di grinta e oggi segnavi anche tu. Bravo. Sesso. Bravi. Sì. Bravi.